Il 78 è il record della manifestazione di Mattia Zui in 2015. Il 25 è il record della manifestazione di Mattia Zui in 2015. Il record della manifestazione di Mattia Zui in 2015. Il record della manifestazione di Mattia Zui in 2015. Il record della manifestazione di Mattia Zui in 2015. Il record della manifestazione di Mattia Zui in 2015. Il record della manifestazione di Mattia Zui in 2015. Il record della manifestazione di Mattia Zui in 2015. Il record della manifestazione di Mattia Zui in 2015. Il record della manifestazione di Mattia Zui in 2015. Il record della manifestazione di Mattia Zui in 2015.